Le novità non finiscono perché da 2026 al 2030 Jeep amplia la gamma in tutti i segmenti. Sarà un periodo estremamente stimolante per noi perché dopo questi due pilastri, l'Avenger, il Compass, tra il 2026 e il 2030 porteremo 4 novità, quindi saliremo da 2 modelli a 6 modelli, coprendo in maniera molto coerente il segmento B-SUV, CSUV e DSUV. Quindi sarà un periodo estremamente felice per noi. Beneficeremo della nuovissima piattaforma Stella One che Stellantis ha presentato ed inoltre nel segmento DSUV andremo ad introdurre un veicolo puramente Jeep, disegnato da Jeep, ingegnerizzato da Jeep, con un 4x4 best in class che beneficerà del footprint industriale del nostro partner Dongfeng.